Previsioni per domenica 20 dicembre. Cielo nuvoloso per nubi basse in dissolvimento nelle ore più calde della giornata, precipitazioni assenti con temperature e lieve aumento nei minimi, stazionarie o in lieve diminuzione le massime. Venti di brezza leggera dai quadranti occidentali, mare poco mosso o quasi calmo, foschie e nebbie nelle ore più fredde della giornata.